Dai, alta, alta la canna, calma eh Filippo, calma eh, se tira lasciamo andare, abbiamo tempo. Se viene sotto la barca in fretta Filippo, apri tutta la pressione eh, se vedi che va sotto, ha deciso di andarsene ancora. Si sta alzando. Si sta alzando. Dai. Si sta alzando. Alta la canna, Filippo. Sì, per favore. Si sta alzando. Si sta alzando, le dobbiamo. Si. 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 Sei stanco Filippo? No, no Bene, quello è importante Calma Che ce la facciamo? L'ho visto Però è dritto Ma è lo stesso Ma non è più più È cotto È dritto ma è cotto Vieni, vieni, vieni Che è pronto Vieni, vieni Vieni sotto la barca Come dire Vai avanti Calma, calma Calma, calma Vieni, vieni Vieni, vieni, ci caldiamo O no? Voglio subire qui Vieni, scusi Vai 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 Vai, va bene Dai, quello è stessato Ti guardiamo Dai, no, di no Di no del musicieri hai preso il tonno Dino complimenti hai fatto benissimo è bello ma mi sa che sei più pesante con il sensitivo se ne ha 300 e 48 kg ma se ce ne è ma come vai a portare la casa? come vai? Dini ma parola Dino lo carico io non preoccuparti cosa deve prenderla? dai dai si levo lì vicino mettete il penino in bocca e dopo vedrai che lo portiamo a casa lo abbiamo comprato così cotto Filippo calma Filippo stai calmo non tirare non esagerare Filippo calma Filippo calma calma è importante tenerla calma questa situazione alta la canna che lui viene sui spanciato è il tonno si è stretto non va fuori a fondo hai visto? calma Filippo calma, calma, stai dove è il tonno, non stare indietro calma, calma calma, calma, calma calma, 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 calma calma, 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 cal Prova, prova. Prova, prova. Prova, prova.